canottaggio è sicuramente la mia vita, ma è uno sport olimpico di grandissima bellezza e grande fascino. Naturalmente si pratica in barca su degli specchi d'acqua possibilmente non mossi, piatti, ed è uno sport che ha tantissime tipi di discipline. Dalla barca da 1, da 2, da 4 e da 8. La barca da 1 è sempre con un doppio remo, quindi con la vogata di coppia come la barca che è qui accanto a me. Le barche da 2 e da 4 possono essere con due remi a vogatore o con un remo solo. La barca da 8 invece è sempre con il timoniere con un remo solo. Serve sicuramente un'attrezzatura a livello di barca e di remi, che sono poi le attrezzature più complesse e più costose, e poi anche il giusto tipo di abbigliamento, che è sempre diciamo basato su dei vestiti molto stretti, molto aderenti, per non dar fastidio alla tecnica di voga. Bisogna stare attenti alla giusta postura del proprio corpo, perché altrimenti si potrebbe andare incontro a dei problemi di, soprattutto alla schiena. Bisogna stare attenti naturalmente allo specchio d'acqua, perché molte volte si possono incontrare correnti, gorghi e onde. Sport abbastanza costoso. Barche e remi hanno un valore che può variare tra i 2.500 euro di una barca così per principianti, fino ad arrivare a 45.000 euro una barca da 8 da grande competizione. Un corso di canottaggio può variare tra i 600 e i 900 euro l'anno, comprensivi anche di assicurazione e kit di vestiti. L'attrezzatura viene fornita dal circolo per il quale uno è iscritto, quindi sia barche che remi, e quando un atleta è agonista viene fornita anche l'attrezzatura, il vestiario. I benefici del canottaggio si possono riassumere in benefici fisici, quindi a un aumento della resistenza, della forza e anche della propria coordinazione, e benefici invece mentali, perché è uno sport che ti insegna a vivere. Si inizia a remare a 10 anni, io personalmente ho cominciato a 12 e non ha limite di età. Fin quando uno ce la fa fisicamente può continuare a remare. Nel canottaggio sia uomini che donne indistintamente possono cominciare e remare per tutta la vita.